di presentazione del trofeo dei territori Equilibrium Cup. Siamo ospiti nella sala consigliare del Comune di Schio, che è città europea dello sport 2023, poi penso ce ne parleranno il sindaco e l'assessore in maniera più ampia, da dove stiamo appunto per dare l'avvio ufficiale all'edizione 2023 del torneo, che ricordo è riservato alle selezioni Under 15 maschile e Under 14 femminile, dei 6 comitati territoriali della nostra regione, del Veneto, e dei comitati territoriali di Bolzano e Trento. Nel dare il benvenuto alle persone che sono qui presenti oggi, salutiamo anche coloro i quali dovessero essere in questo momento in collegamento sul canale YouTube ufficiale del Comitato Regionale Veneto, da dove stiamo trasmettendo in diretta questo incontro. E vado subito a presentarvi le autorità presenti al nostro tavolo. Per il Comune di Schio abbiamo il sindaco Walter Orsi, l'assessore allo sport Aldo Munarini. Per il Comune di Sant'Orso abbiamo l'assessore allo sport Elena Zavagnin. Per il Comune di Torre dal Vicino l'assessore allo sport Alessandra Dalle Molle. Per la Federazione Pallavolo il Presidente del Comitato Regionale Veneto Roberto Maso, il Presidente del Comitato Territoriale di Vicenza Domenico Piano, e c'è qui con noi anche in rappresentanza della Commissione regionale degli ufficiali di gara Federica Sorcato. Nel momento in cui in primis Alberto Grotto, vicepresidente del Comitato Territoriale, e Domenico Piano ci hanno proposto questo evento perché insomma ricade proprio in un anno particolare per Schio, che come sappiamo tutti, insomma, come vediamo qui a fianco nella roll-up esposto, è un anno dedicato allo sport, l'anno europeo dello sport. Proprio fra un mese, il 22 di maggio, insieme al sindaco, scenderemo a Roma al Palazzo d'Onore del CONI, quindi sarà un grande momento a fianco di tutti i comuni candidati sia per gli anni successivi, ma soprattutto l'anno 2023, a ricevere la ciotola d'oro, il simbolo dell'anno europeo dello sport, di fronte al presidente, al ministro, Bodi, ministro dello sport, e al presidente del CONI Maragò. Quindi sarà una grande soddisfazione per la nostra città, ma soprattutto per le grandi società che riusciamo a rappresentare, che dico sempre sono le vere protagoniste di quest'anno europeo dello sport. Quindi grande orgoglio oggi dare via a questa manifestazione, il trofeo dei territori, che di fatto rappresenta il trofeo delle regioni, che è la 38esima edizione, se non sbaglio, Presidente, e che quest'anno è partito dalla Sardegna il 2 di aprile per concludersi la fine di giugno, mi sembra, a Campobasso, proprio la sede della Final 8 di basket femminile, che ha visto il Famila grande protagonista proprio 20 giorni fa. Un bel segnale. E quindi insomma è un trofeo per la sua 38esima edizione, che rappresenta il meglio del volley maschile e femminile under 14, under 15 mi sembra, e quindi per noi il motivo di grande orgoglio, perché l'anno europeo dello sport vuol dire soprattutto sport per tutti in primis, ma sport anche per i più giovani. Proprio la settimana scorsa abbiamo premiato con le borse di studio la quinta edizione del Masera Academy, che è un evento veramente eccezionale per quello che rappresenta per la nostra città, ed era ospite proprio il CT della nazionale di volley Fefe De Giorgi. Ricordavo a Fefe De Giorgi che nel 92 c'ero anch'io quando il Ciaro Padova, dove giocava lui, venne eliminato dai playoff scudetto dalla Jockey Volley Schio, insomma, che rappresenta ancora uno dei momenti sportivi più esaltanti di questa città. E come dicevo, appunto, abbiamo fatto questo momento con il Masiera, dove abbiamo premiato questi ragazzi per meriti sportivi e scolastici, e riferendosi proprio al motto che è di Città Europea, che un vincitore e un sognatore non si è mai arreso, abbiamo dato proprio a questi ragazzi questo segnale, l'ha dato i grandi tecnici presenti da Fefe Giorgi, ma anche dal CT nazionale Roberto Mancini, che era presente in quella sede, ma soprattutto anche da Daniele Coppioli, atleta paralimpico non vedente dalla nascita, record mai assoluto di titoli paralimpici. Quindi
dei messaggi che vogliono dire soprattutto ai ragazzi di crederci sempre e non mollare mai per arrivare ai propri sogni, ai propri obiettivi, che poi non vogliono dire arrivare al vertice assoluti, ma soprattutto arrivare al meglio di se stessi per dare esempi anche ai propri compagni. Quindi non poteva cadere di meglio questa manifestazione che parla di giovani in un momento così importante per la nostra città che riguarda lo sport, che vedrà tantissimi altri appuntamenti importanti che parlano di sport inclusivo come il campionato europeo di Baskin che ospiteremo a Schio a metà del mese di giugno, o come i giochi di special game che riguardano la disabilità intellettiva che ospiteremo a Schio a metà del mese di ottobre, una sorta di mini Olimpiade, perché pensate che la Special Olympics, l'associazione che rappresenta, è l'unica che è autorizzata dal CIO per poter chiamarsi olimpica per il valore che riesce a esprimere dal punto di vista sociale. Quindi riusciremo a ospitare questa manifestazione, avremo addirittura l'accensione di una fiaccola e la sfilata di questi atleti diversamente abili, e quindi sarà un grande orgoglio per la nostra città. E quindi cosa dire, grazie veramente a tutti, ribadisco il nostro orgoglio per essere qui oggi e passo la parola al sindaco di Schio, o ditemi voi la scaletta. Sindaco, sì, come desiderate, se volete anche stravolgere il nostro elenco va benissimo. No, rimaniamo nella scaletta. Io do il benvenuto, di solito come diceva l'assessore, quando si parla di sport lascio sempre intervenire prima lui, innanzitutto perché questo è il suo anno, ci ha lavorato molto su questa candidatura e è stata interrotta dall'anno della pandemia, nel quale siamo tutti concentrati su altre priorità, ma dopo è un percorso che è stato ripreso, in primis dall'assessore con tutto lo staff e l'amministrazione, ci abbiamo creduto. E quindi questo è un anno di coronamento di lavoro, come quando ci si fa un periodo di preparazione e di allenamento dopo si conta la partita. Questa partita, al di là della disciplina sportiva che si va a intraprendere, durerà un anno intero, come ha citato prima l'assessore, ha citato alcuni eventi importanti, sicuramente di grande importanza, che sono caratterizzanti di questa assegnazione di Città Europea dello Sport, perché senza escludere tutte le altre attività che si svolgeranno, ce ne sono tantissime, dicevo prima al Presidente, sarà un anno entusiasmante ed è già iniziato dal punto di vista sportivo, però l'assegnazione appunto di questa candidatura non arriva da CONI, quindi non premia solo l'agonismo, non premia solo gli impianti sportivi, ma arriva da ACES, dove oltre agli impianti premia le progettualità che all'interno delle strutture sportive vengono svolte, quindi abbiamo puntato molto sull'inclusione sotto tutti a 360 gradi. E quindi è una grande soddisfazione per noi poter celebrare quest'anno tutte queste iniziative che caratterizzano un grosso impegno. Ospitare questi 3 giorni importanti rientra in questo programma intenso e soprattutto ha una grande valenza perché è rivolto ai ragazzi giovani. Con me ci sono amministratori di altri comuni vicini con i quali si è condivisa questa iniziativa e tutti insieme condividiamo su tanti tavoli il tema appunto degli adolescenti, cioè il saper dare un imprinting di valori che sono non solo nella civicità, quindi nella stare insieme, nel vivere la nostra comunità, ma anche quello di svolgere attività sportive nell'ottica di una crescita sana e non solo dal punto di vista fisico ma anche psichico. Quindi rientra veramente a pieno in questa particolarità. Il volley che ha avuto una grande storia, come diceva l'assessore, e che sta riprendendo con energia, anche in un'ottica territoriale più ampliata, questa grande sfida. E seppure io non ho vissuto i tempi in cui il volley sostituiva oggi nell'audience il basket, auspico veramente che questo sia anche un viatico, anche un sostegno, perché si ritorni veramente ai grandi livelli, ma mi sembra che la voglia e la determinazione ci sia tutta, e quindi credo che verrà. Io auspico, perché ho capito che non bisogna mai per scaramanzia tirare, auspico insomma che il terreno la montagna si possa scalare. Quindi siamo tutti ansiosi di vedere svolgere questa attività. Ringrazio il Presidente, i Presidenti di vari livelli e auguro a tutti un buon svolgimento di manifestazione. Sarà un grande successo.
Grazie. Una cosa mi sono dimenticato, ma mi scuso anche per questo, ma volevo ringraziare anche gli altri due comuni che sono presenti, quindi Alessandra Del Molde per quanto riguarda il comune di Sant'Orso Alessandra Del Molde per quanto riguarda il comune di Torre del Vicino e Elena Zavagnini per quanto riguarda il comune di Sant'Orso, perché usufruiremo di 6 impianti comunali di Schio, ma 2 anche di Sant'Orso e 1 di Torre del Vicino, quindi un ringraziamento, è un progetto, quindi si estende anche a un territorio e tra l'altro inaugureremo anche la nuova palestra con questa manifestazione del campus, che è una palestra che ci abbiamo sudato come amministrazione, e quindi sarà proprio questo evento che darà il primo avvio ufficiale a gare competitive, insomma. Ecco, scusate la dimenticanza. Grazie. No, ma Assessore, un buon lancio, perché allora passiamo la parola anche agli assessori dei comuni vicini. Perfetto, Elena Zavagnini. Sì, intanto grazie ai nostri presidenti che insomma quando pensano all'Alto Vicentino arrivano qua, no? E quindi no, veramente. Ecco, io voglio dire, sì, questa è la nostra abitudine di fare le cose insieme, sì, da qualche anno insomma che la portiamo avanti. E per quanto riguarda il volley, anche da qualche bella annetto, infatti i nostri presidenti qua possono confermare che appunto è da qualche anno che ragioniamo insieme sul volley femminile, perché appunto i problemi dei numeri come si può dire, abbiamo dovuto fare necessità virtù, però insomma ecco, siamo un bel gruppo e in questo progetto insomma ci troviamo insieme, ecco. E quindi è venuto un po' naturale, diciamo, che anche questo equilibrio in capo insomma comprendesse più comuni, insomma, ecco. Quindi è bello, sarà faticoso, sarà bellissimo stare insieme dalla mattina alla sera, però dai, ce la faremo. Ecco, grazie a Schio perché appunto ha la capacità di trainare, perché insomma è una città in confronto ai nostri piccoli comuni di Sant'Orso e Torre del Vicina, però insomma ecco, cerchiamo di dare una mano anche noi come con tutte le forze che abbiamo, insomma ecco, grazie. Grazie, Assessore, prego. Breve ringraziamento anche da parte mia, ovviamente è un onore far parte di questa bellissima iniziativa. Ringrazio tutti gli attori, tutte le associazioni e le amministrazioni che hanno sostenuto e portato avanti con entusiasmo e passione questo bellissimo sport, uno sport che è giusto riportare, come si diceva prima, sempre più vicino ai giovani. E un evento come questo mi auguro e sarà sicuramente un motivo in più anche per avvicinare tante altre persone, che magari tanti altri ragazzi che avranno anche l'occasione di venire a vedere e appassionarsi quindi del volley. Quindi grazie a tutti e buona fortuna e grazie di nuovo per il territorio. Grazie infinite. In effetti la Federazione Pallavolo va molto orgogliosa di questo torneo, che è il primissimo stadio in cui i territori iniziano a lavorare a livello qualitativo, oltre che quantitativo, dove naturalmente il territorio lo consente, per dare appunto la prima visibilità a questi giovani talenti e anche al lavoro delle società che viene svolto nel territorio. Ho approfittato per dire questa cosa per lasciare la parola al nostro presidente Roberto Maso. Buongiorno a tutti. Intanto grazie dell'ospitalità ai 3 comuni interessati. Permettetemi solo una battuta, vi faccio i complimenti per la collaborazione, come aveva accennato l'assessore, perché non è sempre scontato che comuni vicinori lavorino insieme, e qui avete un bel esempio, che è un esempio anche per le nostre società che lavorano poi nel territorio per questa sinergia che è fondamentale in questo momento per tanti motivi. Che dire, al di là del ringraziamento alle società, che poi ne parlerà il presidente territoriale, credo, e non me ne voglia Torre del Vicino e Sant'Orso, però a ritornare la pallavolo a Schio veramente è un'emozione grande. Io ho iniziato la mia esperienza federale proprio seguendo il Jockey Schio, e quindi ho dei bei ricordi e spero che le nostre finali siano nel mitico Pallacampagnola. Chiamo ancora Pallacampagnola senza... quindi ecco, sarebbe il coronamento un po' di questa manifestazione.
anche perché facciamo veramente il tifo con tutto il nostro impeto per il Famila Schio. Allora, il trofeo dei territori, come è già stato detto, è un torneo di chiusura di un'attività che i vari comitati territoriali fanno nell'arco della stagione, praticamente da settembre fino ad aprile fanno una serie di attività per preparare una rappresentativa, una selezione di ragazzi under 15 e ragazze under 14. E poi si conclude questo percorso territoriale con l'Equilibrium Cup. L'Equilibrium Cup è praticamente sponsorizzato AIA col brand Equilibrium e sono coinvolte solo 6 regioni a livello nazionale. Noi siamo una delle 6, principalmente perché AIA è veneta e quindi giochiamo praticamente in casa. Quindi questo marchio è per coordinare un po' l'attività di questo torneo, che sarà uguale in tante altre regioni. Noi nel Veneto lo facciamo in modo particolare perché lo facciamo in 3 giorni. Questo perché abbiamo pensato a una formula del tutti contro tutti, non certo a gironi divisi, ma sia il maschile che il femminile, tutti si incontrano. Poi il primo e il secondo darà vita alla finalissima che faremo martedì 25. Come si accennava, oltre ai vari territori del Veneto, ai 6 territori del Veneto, ci sarà anche la rappresentanza del Trentino e di Bolzano. Con loro è un rapporto di amicizia che da anni svolgiamo attività insieme e quindi sono integrate nella nostra attività. E quindi per quanto riguarda il femminile ci sarà Trento e anche Bolzano, mentre per il maschile ci sarà solo Trento perché Bolzano non riesce ad impostare una selezione. Dopo questo torneo, ovviamente, questa, come dicevo, è la chiusura dell'attività territoriale, parte, anzi è già partita come allenamento, ma parte con una fascia d'età che era quella dei ragazzi e delle ragazze del trofeo di territori dell'anno prima, parte la selezione regionale che con tutto il percorso e faremo la finale del trofeo delle regioni a Campobasso a fine giugno, primi di luglio. Ecco. Oltre all'aspetto sportivo, ne hanno accennato ampiamente sia gli assessori che il sindaco, credo sia importante per noi, al di là dell'aspetto tecnico, che è importante perché è qualcosa che curiamo, ma anche un aspetto educativo, ed è quello che cerchiamo di trasmettere ai ragazzi anche con l'attività di selezione. Naturalmente, oltre a questo, c'è anche l'aspetto, chiamiamolo tra virgolette, turistico, perché spostare un numero così consistente di ragazzi e ragazze in qualche città dà modo anche a tante strutture alberghiere di sviluppare un po' di lavoro. Ecco, abbiamo avuto anche da questo punto di vista una grande accoglienza e una disponibilità veramente enorme. Quindi grazie anche all'indotto alberghiero della zona, perché ci ha permesso appunto di sviluppare questo. Poi, come diceva l'assessore, avremo anche la fortuna di inaugurare e di calpestare per primi un parquet di una palestra che è bellissima ed è nuova di palla, giusto? E quindi, ecco. Chiudo dicendo che alla fine, martedì, alla chiusura alla fine delle finali, faremo le premiazioni e premieremo ovviamente tutte le squadre, e poi quindi sono le 2 coppe delle prime classificate sia maschile che femminile, e poi è tradizione premiare l'MVP sia maschile che femminile. Li premieremo non con una coppa ma con la maglia della nazionale, perché è un invito a una carriera che potrà fare il ragazzo o la ragazza. Ricordo che tanti di quelli che abbiamo premiato a MVP li abbiamo trovati a distanza di anni nelle nostre nazionali, quindi è un incoraggiamento. Ecco. Poi faremo le premiazioni anche del più giovane e della più giovane, in ricordo di un dirigente di Verona che ha sempre seguito da anni
le selezioni, aveva una particolare simpatia proprio per i più piccoli, quindi il più giovane e la più giovane saranno anche premiati con questo ricordo di Loreno Bressan. Basta, mi fermo qua, grazie. Grazie Presidente Maso. Come abbiamo sentito un po' in tutti gli interventi, abbiamo sempre sentito parlare di giovani, pallavolo giovanile, la stessa AIA con il marchio Equilibrium ha voluto affiancare la federazione proprio nelle attività giovanili e nelle attività delle nazionali per dare questo imprinting anche dal punto di vista benessere, perché è appunto un marchio che sposa prodotti di benessere che quindi a noi sportivi, mi ci metto dentro tutti quanti anche se magari non pratichiamo più. Il Presidente parlava giustamente di quello che il nostro territorio esprime e sul fatto che i ragazzi calcheranno per la prima volta parquet di campi di risonanza anche, che hanno avuto risonanza anche nazionale per l'attività che c'è stata in passato. Non dobbiamo dimenticare in questi giovani anche la componente arbitrale, perché molti dei ragazzi, li chiamo così, Federica mi appoggerà su questa cosa, molti di questi ragazzi che arbitreranno le gare dell'Equilibrium Cup per dei territori saranno magari alla loro prima esperienza di un certo livello. Per questo passo la parola a Federica Sorgato, che è componente della commissione ufficiale di gara del Comitato regionale. Bene, buongiorno a tutti. Per quanto riguarda, quindi mi riallaccio un po' a quello che ha detto Linda, il trofeo dei territori, per quanto riguarda gli arbitri, rappresenta anche una forma di crescita, un momento di formazione proprio per i direttori di gara. Appunto saranno 21 i direttori di gara, uno da Bolzano, 2 da Trento, tutto il resto dal Veneto. Età media 21 anni, abbiamo una sola eccezione che supera i 30, ma poi in realtà la media è comunque 21 anni e questi ragazzi sono alla loro prima esperienza fuori dal proprio territorio, tuttavia sono stati seguiti in ogni caso anche in parte da noi come commissione regionale nella loro formazione. Si cimenteranno nel ruolo del primo, secondo arbitro e segnapunti, si alterneranno. Soprattutto questo corso serve per sviluppare la possibilità dell'arbitraggio in coppia, che di solito difetta un po' nei territori per problemi numerici. Abbiamo anche noi grossi problemi numerici e in particolare per sviluppare le abilità anche da secondo arbitro, quindi serve anche a loro. Non saranno mai lasciati soli, perché in ogni campo, insieme agli allenatori delle squadre, ci saranno anche gli allenatori degli arbitri e saremo noi come sia membri della commissione, arbitri di A, addirittura un internazionale e arbitri di B e osservatori nazionali. Quindi in questo percorso formativo che porta la costruzione degli arbitri e speriamo nei futuri fischietti di livello di domani, partecipa anche tutto il mondo arbitrale di livello. In realtà poi questi ragazzi provengono anche da altre attività formative fatte sia al trofeo del territorio under 14 sia ai corsi incentivanti che ne abbiamo organizzati 2 in Veneto di caratura nazionale e hanno partecipato anche dei ragazzi che verranno a questo trofeo. Quindi attività formativa che si svolge anche per quanto riguarda i direttori di gara. Tra l'altro mi riallaccio anche al nome di uno degli sponsor, AIA, che fatalità coincide con l'Associazione Italiana Arbitri. Sono quelli di calcio, però siamo davvero legati da uno stretto filo. Il prodotto è quasi simile, insomma, e soprattutto l'apprezzamento, diciamo, che abbiamo è lo stesso. Grazie. Ringraziamo Federica.
E non ce ne voglia, l'abbiamo lasciato per ultimo, ma non è stata una cosa fatta a caso, Presidente Domenico Piano. Di fatto è il padrone di casa di questa manifestazione perché siamo nel territorio vicentino, per cui Mimmo a te l'ultimo intervento. La chiusura della conferenza stampa. Buongiorno a tutti e grazie di essere qui. Insomma, insieme con le amministrazioni siamo riusciti a mettere in piedi questo torneo, però d'altra parte se non ci fossero le società che ci danno una mano non saremmo riusciti a far niente. Lo sto vivendo con molta tensione perché siamo abituati a fare le cose fatte bene e quindi ci teniamo a fare bella figura. L'altra sera ho avuto conforto quando ho visto nella sala dell'SSIO i volontari che ci daranno una mano e mi sono rincuorato. Non solo dal fatto dalle persone presenti, ma dalla passione che c'è nel nostro sport. E quindi questo, oltre all'aspetto sportivo, è anche un aspetto sempre formativo e che ci dà la possibilità di portare avanti qualcosa nei nostri comuni e in quello che si riesce a fare per lo sport, che secondo me è molto importante. Quindi comincia a essere un attimo più tranquillo, insomma, le caselle si stanno mettendo a posto un po' alla volta con tutti i tempi giusti, quindi direi che ci siamo quasi e ci sentiamo pronti ad affrontare questa manifestazione. Sono sicuro che sarà svolta nel migliore dei modi perché l'esperienza oramai è lunga e ripeto, devo dire che io dico sempre che siamo per quanto riguarda il nostro sport nel paradiso della pallavolo, no? Perché in realtà è un territorio, il Veneto soprattutto in generale, dove il nostro sport viene praticato, ma viene praticato veramente ad altissimo livello. Quindi vuol dire che non ci sono solo gli atleti, ma c'è tutto quello che sta attorno, no? Che lo fa funzionare nel migliore dei modi. Quindi gli impianti, gli allenatori, i dirigenti, le società e poi anche gli atleti chiaramente. Per le esperienze passate sarà veramente un momento magico per tutti quanti. Io ho sempre detto, al di là dei risultati, è bello che questi ragazzi e queste ragazze stiano insieme, vivano un'esperienza che per tanti resta poi unica nella vita, no? Poi ci sono società importanti che le ragazze o i ragazzi vanno anche ad altissimo livello. Però non dobbiamo perdere di vista anche le piccole società e quelle società, è capitato spesso in passato, capiterà anche in questa manifestazione che ci sono delle piccole realtà che hanno magari degli atleti talentuosi e che hanno la possibilità di esprimersi e poi non si sa un domani, perché è capitato spesso e volentieri, no? Anche questo sabato qua vedevo una partita di Serie A e di aver visto una delle nostre atlete che abbiamo avuto nelle passate manifestazioni che ci aveva dato una mano a vincere la Coppa come la selezione femminile. E sabato giocava per lo scudetto e l'ho vista in televisione, quindi questo mi ha fatto un enorme piacere per lei perché vuol dire che qualcosa gli abbiamo dato, gli abbiamo insegnato. Le società del territorio, se voglio ripeto, l'Auxilium, Torre del Vicino, Volley Sant'Orso, perché poi abbiamo Elena Zavagni che non è solo assessore ma è anche una chiamiamola sportiva tra virgolette, però è una dirigente di società e GPS e quindi ci stanno dando una mano per portare avanti questa manifestazione. E io sono qua che tremo e spero che venga presto domenica pomeriggio per vedere sul campo questi atleti che cominciano a giocare. Non ho tanto altro da aggiungere e vi aspetto domenica poi martedì per le premiazioni nei limiti dei vostri impegni perché sarebbe bello che ci ritrovassimo lì. Spero anche io ne fa la campagnola perché è un bel colpo d'occhio, ve lo posso assicurare.
sì, è vero che è grande sportivo anche Livio, che purtroppo non è più tra noi, però ha lasciato un segno anche lui nel mondo della pallavolo. Grazie a tutti. Grazie. Per concludere mi aggancio un attimo a quello che ha appena detto il nostro presidente territoriale di Vicenza, Domenico Piano. Mimmo, scusate, ti chiamo sempre familiarmente, parlava di territorio, cucina di talenti, parlava di isola felice. In effetti il Veneto lo è sempre stato, e grazie all'attività delle società lo sarà, siamo sicuri, per tanto tempo. A proposito di questo, avremo la visita durante il Trofeo dei Territori di Julio Velasco, che ricordo è responsabile tecnico dell'attività giovanile maschile della Federazione Nazionale, e farà un incontro con tutti i selezionatori territoriali lunedì, quindi avrà l'occasione di incontrare tutti, di fare un po' il punto della situazione, chiacchierare. È sempre gradito il confronto con personaggi come lui, che tanto hanno dato e stanno dando al nostro movimento. Per concludere, volevo ricordare a tutti che il Trofeo dei Territori può essere seguito sui canali social ufficiali della Federazione Nazionale, del Comitato Regionale Veneto e del Comitato Territoriale di Vicenza, e che c'è un sito dedicato che è trofeodeleregioni.it, dove all'interno c'è la sezione dedicata al Trofeo dei Territori, dove non c'è naturalmente solo l'edizione del Veneto, ma anche le edizioni di tutti gli altri territori, le altre regioni che organizzano appunto l'Equilibrium Cup. Quindi non ci resta che dare appuntamento a tutti quanti a partire dalle ore 16 di domenica 23 in tutti i campi di Schio, Sant'Orso, Torre del Vicino. Concluderemo martedì pomeriggio, ho detto domenica perché siamo a retaggio del passato, che concludiamo sempre di domenica, questa volta concludiamo di martedì. Martedì a partire dalle 15:30 con la finale maschile, e a seguire la finale femminile e le premiazioni e la festa finale, che è sempre un bel colpo d'occhio, un bel vedere con tutte le selezioni schierate. Grazie ancora al Comune di Schio per l'ospitalità, e ci vediamo sui campi durante... Sì, ci sono... Prego, c'è una domanda. Un secondo che porto il microfono allora. Due domande. La prima è tecnica, per avere numeri su squadre, partecipanti e calendari, tutto sui siti, c'è anche qualche qualcosa? Sì, facciamo una copia. Grazie, Così per favore. c'è tutto. E la seconda è, in questo periodo, parlando di pallavolo ai ragazzi, non può che venire in mente quello che è successo a Livia e Tuma. E quindi la mia domanda è: che cosa farete per ricordarla? Grazie. Allora, per quanto riguarda i risultati, trovi tutto sul sito che è stato accennato prima, ci saranno anche i risultati in tempo reale, quindi con tutte le classifiche eccetera. Cosa faremo per la ragazza che purtroppo ci ha lasciato qualche settimana fa, qualche giorno fa? Noi l'abbiamo ricordata domenica su una finale Under 14 con uno striscione, dove abbiamo fatto così gli auguri per la salita in cielo. È un qualcosa che ha toccato un po' tutti della nostra federazione, perché pensate a una ragazza di 18 anni che non c'è più, e quindi pensi ai familiari, pensi alle compagne di squadra, pensi agli allenatori che ha avuto, perché dalle interviste che ho sentito anche di allenatori di Serie A, si ponevano delle domande che sono anche ovvie, perché un allenatore è anche un po' un padre di famiglia, e quindi si trovano ragazze al fianco che partono con l'attività a 14 anni e a 14 anni hanno ancora bisogno del papà vicino o della mamma, e quindi
ci ha lasciato un po' tutti a porsi delle domande, che è giusto farlo, visto che lavoriamo con tante ragazze giovani. Ci sarà un momento di ricordo ovviamente anche nella finale per quanto riguarda il TUMA. Grazie. Ci sono altri interventi, altre domande? No? Quindi direi che possiamo concludere qui. Grazie ancora e, come dicevamo prima, arrivederci sui campi per l'Equilibrium Cup Trofeo dei Territori. Grazie.